ombre nella notte ombre attraversano si muovono si nascondono giocano riflessi come fiumi che scorrono ombrosi nella notte si aprono specchi che riflettono illusioni immagini colorate che sprofondano nel buio annego in un fiume di domande chi sei tu notte che ti prendi gioco di me nascondi gli esseri della terra trasformandoli in ombre ti muovi lenta e silenziosa trasporti incubi e sogni spii i sogni della gente mentre passi inosservata innocente cammini seguendo il mutamento hai il potere di sfiorare senza farti sentire rifletti ombre di ogni forma ti diverti riesci a essere oggetto di giocattolo per i piccoli sei fonte di ispirazione appari col sorgere della luce e sparisci nel buio della notte addormentandoti con essa